Lo porco più grosso, ma lo prendo io Altro, un momento, perché te lo devi pigliare a te? Perché so lo re? E perché devi sempre essere tu lo re? E chi dovrebbe essere lo re? Perché Ardarico ha da essere sempre lui lo re! Non potrebbe essere un altro lo re? Per esempio... Lui! Lui! Non potrebbe essere lui lo re? E' social imponenza legale! E' anche forte! Eh già, perché non posso essere io lo re? Beh, se lo re, mi devi sfidare, a che mi sfidi? Io ti sfido alla zampa di ferro! Ah! Ah, la faccia della zampa! Dai, figli, dai! Bravo! Dai, Gottman! Dai, Gottman! L'ho puntato tutto su di te! Dai, che gli spragassavo lo zampone! Glielo smaciullavo lo zampone, dai! Ma chi è? Ma chi dovrebbe essere lo re? Pi! Adesso chi è lo re? E' sempre Ardarico, lo re! Chi è lo re? Sì, sei tu, lo re! Chi è lo re? Ardarico, lo re! Non sento una voce, una voce mi sfucce! Quala? La tua! Fammi senti un po' chi è lo re? Ah, me sembra che sei te lo re! No, me sembra! Chi è lo re? Te, sei te lo unico nostro grande re sei te! Ah!